delle tue chiese che sono nel mondo. Buongiorno a tutti, ci siamo appena collegati con il sito internet della Basilica di San Francesco di Assisi che sta riprendendo in diretta la celebrazione delle lodi. Il sito internet della Basilica riprende in diretta le lodi e le posta sulla sua pagina Facebook. Lo stesso farà alle ore 7:15, 7:10, 7:15, quando riprenderà in diretta la celebrazione della Santa Messa, la posterà sulla sua pagina Facebook. Noi riprendiamo sia ora le lodi e poi riprenderemo in diretta la Santa Messa, la condivideremo con i nostri amici di Facebook e la posteremo sulla nostra pagina Facebook. Auguriamo a tutti una buona partecipazione alle lodi della Santa Messa e una buona giornata. Signore, apri le mie labbra e la mia Ascoltiamo la voce del Signore, Egli ci guida alla terra promessa. Ascoltiamo la voce del Signore, Egli ci guida alla terra promessa. Acclamate al Signore voi tutti della terra, servite il Signore nella gioia, presentatevi a Lui con esultanza, riconoscete che il Signore è Dio. Egli ci ha fatti e noi siamo Suoi, suo popolo e gregge del suo pascolo. Ascoltiamo la voce del Signore, Egli ci guida alla terra promessa. Varcate le sue porte con inni di grazie, svoiateli con canti di lode. Lodatelo, benedite il suo nome, poiché buono è il Signore, eterna la sua misericordia, la sua fedeltà per ogni generazione. Ascoltiamo la voce del Signore, Egli ci guida alla terra promessa. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ascoltiamo la voce del Signore, Egli ci guida alla terra promessa. Vedete la gloria che cadi sulla Chiesa, i doni del tuo Spirito, assisti i tuoi fedeli. Illumina le menti, consola i nostri cuori e rafforza i nostri passi sulla via della pace. E quando verrà il giorno del tuo avvento glorioso, accoglici, o Signore, nel regno dei beati. A te sia lode, o Cristo, speranza delle genti, al Padre e al Santo Spirito, nei secoli dei secoli.
invoca cielo e terra per giudicare il suo popolo. Parla il Signore Dio degli Dei, convoca la terra da oriente a occidente, da Sion splendore di bellezza, Dio rifugge. Viene il nostro aiuto e noi sta in silenzio, davanti a lui un fuoco divorante. Torno a lui si scatena la tempesta. Convoca il cielo dall'alto e la terra al giudizio del suo popolo. Davanti a me riunite i miei fedeli, e hanno sancito con me l'alleanza, offrendo un sacrificio. Il cielo annunzi la sua giustizia, Dio è il giudice. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. il Signore convoca cielo e terra per giudicare il suo popolo. Grida a me nel giorno della prova, verrò a liberarti. Ascolta, popolo mio, voglio parlare. Testimonierò contro di te, Israele. Io sono Dio, il tuo Dio. Non ti rimproverò per i tuoi sacrifici. Gli olocausti mi stanno sempre dinanzi. Non prenderò gioventi dalla tua casa, né capi dai tuoi recinti. Sono mie tutte le bestie della foresta, animali a migliaia sui monti. Conosco tutti gli uccelli del cielo, è mio ciò che si muove nella campagna. Se avessi fame a te non lo direi. Io e il mondo e quanto contiene. Mangerò forse la carne dei tori, berrò forse il sangue dei capi. Offri a Dio un sacrificio di lode e sciogli all'Altissimo i tuoi voti. Invocami nel giorno della sventura, salverò e tu mi darai gloria. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. grida Da me nel giorno della prova, verrò a liberarti. e offre il sacrificio della lode, questi mi onora. All'empio dice Dio, perché vai ripetendo i miei decreti e hai sempre in bocca la mia alleanza. Tu che detesti la disciplina, le mie parole te le getti alle spalle. Se vedi un ladro corri con lui, e degli adulteri ti fai compare. Abbandoni la tua bocca al male e la tua lingua ordisce inganni. Piedi parli contro il tuo fratello, getti fango contro il figlio di tua madre. Hai fatto questo e dovrai tacere. Forse credevi che io fossi come te. Per implorerò ti pongo innanzi i tuoi peccati. Capite questo voi che dimenticate Dio, perché non mi addivi e nessuno risale. Offre il sacrificio di lode, questi mi onora. A chi cammina per la retta via, mostrerò la salvezza di Dio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo,
come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Dio da il sacrificio dell'amore, questi mi onora. Preghiamo e domandiamo in ogni tempo la piena conoscenza della volontà di Dio. Dal libro di Giobbe. Rispondendo ai suoi amici, Giobbe disse: tacete, state lontani da me, parlerò io, mi capiti quel che capiti. Voglio afferrare la mia carne con i denti e mettere sulle mie mani la mia vita. Mi uccida pure, non me ne dolgo. Voglio solo difendere davanti a lui la mia condotta. Questo mi sarà pegno di vittoria, perché un empio non si presenterebbe davanti a lui. Ascoltate bene le mie parole e il mio esposto sia nei vostri orecchi. Ecco, tutto ho preparato per il giudizio. Sono convinto che sarò dichiarato innocente. Chi vuol muover causa contro di me? Perché allora tacerò pronto a morire. Solo assicurami due cose e allora non mi sottrarrò alla tua presenza. Allontana da me la tua mano e il tuo terrore più non mi spaventi. Poi interrogami pure e io risponderò, oppure parlerò io e tu mi risponderai. Quante sono le mie colpe e i miei peccati? Fammi conoscere il mio misfatto e il mio peccato. Perché mi nascondi la tua faccia e mi consideri come un nemico? Puoi spaventare una foglia dispersa dal vento e dalla caccia una paglia secca? Poiché scrivi contro di me sentenze amare e mi rinfacci i miei errori giovanili, tu metti i miei piedi in ceppi, spii tutti i miei passi e ti segni le orme dei miei piedi. Intanto io mi disfò come legno tarlato o come un vestito corroso da tignola. L'uomo nato da donna, breve di giorni e sazio di inquietudine, come un fiore spunta e avvizzisce, fugge come l'ombra e mai si ferma. Tu, sopra un tal essere, tieni aperti i tuoi occhi e lo chiami a giudizio presso di te? Chi può trarre il puro dall'immondo? Nessuno. Dei suoi giorni sono contati, se il numero dei suoi mesi dipende da te. Se hai fissato un termine che non può oltrepassare, distogli lo sguardo da lui e lascialo stare finché abbia compiuto, come un salariato, la sua giornata. Non mi sottrarrò alla tua presenza, Signore, allontana da me il castigo della tua mano, e il tuo terrore più non mi spaventi. Correggimi, Signore, ma con giusta misura, non secondo la tua ira, perché non venga a me. E il tuo terrore più non mi spaventi. Dai trattati di San Zeno di Verona, vescovo. Per quanto ci è dato capire, fratelli carissimi, Giobbe prefigurava Cristo. Il confronto dimostrerà l'esattezza di questa asserzione. Giobbe è stato dichiarato giusto da Dio e Cristo è la giustizia stessa. Da lui, come da sorgente, attingono tutti quelli che sono beati. Di lui, infatti, è stato detto: spunterà per voi il sole di giustizia. Giobbe è stato detto uomo veritiero, ora il Signore è la verità stessa. Nel Vangelo ha detto: io sono la via e la verità.
Giobbe è stato ricco e chi è ricco più del Signore? Sono suoi servi tutti i ricchi e a lui appartiene tutta la terra con tutte le cose che vi sono contenute, come attesta il grande profeta David. Del Signore è la terra e quanto contiene, l'universo e tutti i suoi abitanti. 3 volte Giobbe è stato tentato dal diavolo. Allo stesso modo 3 volte, come dice l'Evangelista, il diavolo ha cercato di tentare il Signore. Giobbe fu privato di tutte le ricchezze che possedeva. Anche il Signore, per amor nostro, si privò di tutti i beni celesti e si fece povero per fare ricchi noi. Il diavolo uccise nel suo furore i figli di Giobbe. Anche il popolo fariseo, nel suo pazzo odio, uccise i profeti, figli del Signore. Giobbe fu ricoperto di piaghe. Anche il Signore, assumendo la nostra carne, si ricoprì delle sozzure e delle iniquità di tutto il genere umano. La moglie esortava Giobbe a maledire. Così la sinagoga cercava di spingere il Signore a seguire le false tradizioni dei farisei. Giobbe fu insultato dagli amici e anche il Signore fu insultato dai suoi sacerdoti, da quelli che avrebbero dovuto onorarlo. Giobbe giaceva abbandonato nell'immondezzaio, dove brulicavano i vermi, e anche il Signore giacque nel vero immondezzaio, cioè nel fango di questo mondo, in mezzo a quei veri vermi che sono gli uomini pieni di ogni scelleratezza e di ogni passione. Giobbe riacquistò la salute del suo corpo e dei suoi beni. Il Signore, con la sua risurrezione da morte, ha donato a quanti credono in Lui non soltanto la salvezza, ma anche l'immortalità, e ha ripreso il dominio su tutte le cose, secondo quanto Egli stesso afferma: tutto mi è stato dato dal Padre mio. Giobbe generò altri figli al posto di quelli perduti. Anche il Signore, al posto dei profeti, generò quali suoi figli i santi apostoli. Giobbe finalmente, al colmo della felicità, riposò in pace. Il Signore invece resta benedetto in eterno per tutti i secoli dei secoli. Corriamo con tenacia nella corsa che ci sta davanti, fissando lo sguardo su Gesù, autore e perfezionatore della fede. Affrontiamo con fermezza tribolazioni, Necessità, angosce, percosse e prigioni. Fissando lo sguardo su Gesù, amore e perfezionatore della fede. È bello dar lode all'Altissimo, annunziare al mattino il suo amore. È bello dar lode al Signore e cantare al tuo nome, o Altissimo. Annunziare al mattino il tuo amore, la tua fedeltà lungo la notte. L'arpa a 10 corde sulla lira, con i canti sulla cetra. Poiché mi rallegri, Signore, con le tue meraviglie, esulto per l'opera delle tue mani. Come sono grandi le tue opere, Signore.
quanto profondi i tuoi pensieri. Uomo insensato non intende, e lo stolto non lo capisce. Dei peccatori germogliano come l'erba e fioriscono tutti i malfattori. Li attende una rovina eterna, ma tu sei l'eccelso per sempre, o Signore. Ecco i tuoi nemici, o Signore, ecco i tuoi nemici veniranno. Saranno dispersi tutti i malfattori. Tu mi doni la forza di un bufalo, mi cospargi di olio splendente. I miei occhi disprezzeranno i miei nemici, e contro gli iniqui mi riservo. I miei orecchi udranno cose infauste. Il giusto fiorirà come palma, crescerà come cedro del Libano, piantati nella casa del Signore, fioriranno negli atri del nostro Dio. E la vecchiaia daranno ancora frutti, saranno vegeti e rigogliosi, per annunziare quanto è retto il Signore. Mia roccia, in Lui non c'è giustizia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. per lode all'Altissimo, annunziare al mattino il suo amore. Un cuore nuovo donaci, Signore, infondi in noi il tuo Spirito Santo. Vi prenderò dalle genti, vi radunerò da ogni terra e vi condurrò sul vostro suolo. Vi aspergerò con acqua pura e sarete purificati. Io vi purificherò da tutte le vostre smisure, da tutti i vostri idoli. Vi darò un cuore nuovo, metterò dentro di voi uno spirito nuovo, toglierò da voi il cuore di pietra e vi darò un cuore di carne. Porrò il mio spirito dentro di voi e vi farò vivere secondo i miei precetti e vi farò osservare e mettere in pratica le mie leggi. Abiterete nella terra che io diedi ai vostri padri. Voi sarete il mio popolo e io sarò il vostro Dio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. un cuore Nuovo donaci, Signore, infondi in noi il tuo Spirito Santo. dalla bocca dei bambini si innalza la tua lode, Signore. O Signore nostro Dio, quanto è grande il tuo nome su tutta la terra. Sopra i cieli si innalza la tua magnificenza. Dalla bocca dei vivi e dei latanti affermi la tua potenza contro i tuoi avversari. Per ridurre al silenzio nemici e ribelli. E guardo il tuo cielo opera delle tue dita, la luna e le stelle che tu hai fissate. Che cos'è l'uomo perché te ne ricordi? Il figlio dell'uomo perché te
portato poco meno degli angeli, di gloria e di onore lo hai coronato. Gli hai dato potere sulle opere delle tue mani, tutto hai posto sotto i suoi piedi. Tutti i greci e gli armenici, tutte le bestie della campagna, Gli uccelli del cielo e i pesci del mare, e percorrono le vie del mare. o Signore nostro Dio, quanto è grande il tuo nome su tutta la terra. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dalla bocca dei bambini si innalza la tua lode, Signore. Secondo la promessa del Signore, noi aspettiamo nuovi cieli e una terra nuova, nei quali avrà stabile dimora la giustizia. Perciò, carissimi, nell'attesa di questi eventi, cercate di essere senza macchia e irreprensibili davanti a Dio, in pace. La magnanimità del Signore nostro, giudicatela come salvezza. Esultano le mie labbra, cantando le tue lodi. esultano le mie labbra, cantando le tue lodi. La mia lingua proclama la tua giustizia, Cantando le tue lodi. gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Esultano le mie labbra, cantando le tue lodi. Guida i nostri passi, o Signore, sulla via della pace. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi la salvezza potente nella casa di Davide suo servo. Come aveva promesso, per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza